frate, fratellino, fratelletto, sono uscito dal carcerino, te lo dice Argerino, guarda qui che bel braccetto, avviate la mignotta, te l'ho uscito, frate, sono uscito, frate, diglielo te, frate, che è uscito papà, è uscito papà, te possano giocare, ci ha provato a far male ma sta banana te può attaccare, piede sta roba, frate, ma ci fate tutta casa, te possano giocare, fratellino, fratelletto, sono uscito dal carceretto con due dita che te l'ho messa nel culetto, frate, sono il numero uno, sì, lo dicevano dentro al carcere, frate, quante ne ho passate con 10 mesi, frate, quante ne ho dovute subire per 10 mesi, frate, ma ricordate che la vita è una rota, è una vita che è una rota, frate, sono ricascato con la droga, dentro a quel carcere di merda, frate, mi hanno fatto la morfina, frate, sto tutto rotto, ma non me... Puh, bastardi infami, avete provato a farmi la chiave di cioccolata, sono con la sorveglianza speciale, frate, libretto rosso, frate, mi hanno tolto i documenti e mi hanno dato questo, frate, libretto rosso criminale pericoloso, frate, ma mo stiamo a vedere, frate, la cornetta già si è alzata, frate, sul televisore, prossimamente, frate, lo vedi il canale, vedi il programma, frate, vedi tutto, ma non ti preoccupare, frate, questo è solo l'inizio, frate, La tigre è uscita dalla gabbia e quando la tigre esce dalla gabbia non c'è un cazzo per nessuno, frate. Domani prendo la mia macchinetta, me ne vado in giro per Roma, frate. Squaglio le gomme, non me ne frega un cazzo, frate. È la mia vita, frate. 10 mesi di carcere. Qualcuno me la dovrà pagare, frate. Fino a prova contraria, io sono stato scarcerato perché sono innocente del 90% delle accuse che mi hanno fatto, i carabinieri e tutti quelli che mi si sono messi contro. Va bene, tanto mo verranno, ci tofoneranno per vedere se il sorvegliato speciale è all'interno dell'abitazione, ma io non esco perché lo so che mi aspettate per mettermi le manette. Ma non sarà così un'altra volta, ci avete avuto un'occasione con la persona sbagliata. E il resto sono tutte parole che verranno smentite, carta canta, sono stato scarcerato prima che mi hanno dato la condanna. Questo che vuol dire? Aprite le orecchie, aprite il cervello e guardate meglio con l'occhio, che avete l'occhio foderati di prosciutto più di quanto ce l'ho avuto io. Ci ho avuto l'occhio foderati di prosciutto a mettermi il kit sbagliato dentro casa mia, che mi ha levato tutto, a partire dai soldi, a partire dalle cuffiette, dall'AirPods, mi ha fregato tutto, Ma non vi preoccupate che sono uscito, oggi mi hanno chiamato liberante a mezzogiorno e mezzo, è stata l'emozione più bella della vita mia, rivedermi madre, mio padre, mia sorella e i cani mia, che stanno qua con me, hanno provato a collarmi pure i maltrattamenti sugli animali. Bastardi, mi hanno cambiato 3 giudici, 6 PM, hanno provato a farmi la chiave di cioccolata, mi hanno provato a far sventrare, frate, guarda il naso, frate, quando si vede bene c'è stato spacco, frate, perché là dentro non è un posto che sa curare nessuno, è a tutti i bastardi, e io l'ho sentiti voce pure da là dentro, perché le parole arrivano pure là dentro. L'ho sentiti parlare su di me, fai soldi sulla mia pelle, sulla mia faccia e sulla mia persona, perché non c'hanno argomenti, perché non valgono un cazzo e non hanno mai avuto un minimo di valore, manco un pelo del culo mio valgono. E non vi preoccupate che tutto quello che è stato detto su di me verrà ripulito dalla A alla Z, quanto è vero che so quello che ha preso il muro, frate, e stavolta ne ho presi 4 di muri e io stavo al centro, chiuso in una cella de merda, con le persone de merda che mi hanno solo che voluto far del male dall'inizio della mia carcerazione, un mese di isolamento, da solo a cella liscia, perché mi hanno dichiarato persona pericolosa, libretto rosso. Ma non vi vergognate di quello che cazzo mi avete fatto solo perché siete una manica di invidiosi, tutti, persone del cazzo. Avete provato a fottermi e ci siete pure riusciti, perché io fino a prova contraria
10 mesi a fumare il tabacco dentro quella galera de merda, ci sono stata a dovermi sentire la musica con sto cazzo che manco nel 15-18 sa dove erano più i lettori CD. Ma chi cazzo sapeva che esistevano i CD? A combattere per far mentare le scarpe, bastardi del cazzo. Bastardi del cazzo. C'avevo una vita che era un fiore, era tutto a posto e me l'avete voluta rovinare. E voi che me l'avete rovinata me la pagherete, perché mo con sto cellulare de merda che c'ho, e mo so cazzi vostra, perché mo 17-27 è uscito più forte di prima, fratello, è uscito più forte di prima, te piscio in testa, te non te faccio nomi perché non vali un cazzo, tu non vali un cazzo, tu vali meno della merda, tu non vali un cazzo, pezzo di merda, Hai voluto dare, lasciami stare, non voglio da indizi, ma ci stanno persone che mi hanno fatto solo che del male, tutti voi, queste 10.000 persone che mi stanno a guardare, siete testimoni della merda che avete dovuto vedere e sentire su di me, e voi lo sapete bene chi sono io, perché tutta la vita che io ho fatto l'ho messa in diretta per voi, dalla A alla Z, quello che era spettacolo, quello che era verità è la verità, e l'avete sempre distinta bene, la verità dalla menzogna, ma nessuno di voi ha fatto qualcosa per cambiare le cose, a parte scrivere qua sotto e ha detto cazzate che non legge mai nessuno si è fatto avanti per scrivermi una lettera e per dirmi come stai, per dirmi se c'avevo bisogno di €1, perché manco quello, perché se non c'è stava Carletto che mi sta a guardare mo, che mi dava i soldi, 200 euro al mese, come un miserabile sono stato, come un miserabile. L'unica cosa che c'avevo era la doccia nella cella, e ringraziando al cielo perché ci stanno carceri che manco la doccia nella cella ci stavano. So io quello che ho dovuto subire per 10 mesi, le botte che si siamo dati, i brindi chiusi in faccia, le 7 del mattino a sentire per 10 mesi da innocente, che dal primo giorno che dicevo che tutta quella merda che mi hanno detto su di me, tutti i programmi e tutti i giornali erano solo che menzogne caricate e solo per mandarmi in galera, perché a me mi hanno fatto un pacchetto col fiocchetto e mi hanno spedito a Ciccirieti, casa circondariale di Rieti, che manco morto ci voglio più ritornare, servando tutta la polizia penitenziaria che non c'entra un cazzo, però io non c'entravo un cazzo là dentro e non me la piglio con loro, perché per carità di Dio mi hanno trattato egregiamente, per queste cose che c'ho addosso mi hanno dato pure la morfina, mi hanno fatto dormire bene e quindi non gli posso dire niente. Dietro. Questa è una promessa, ve lo dico col fiatone, perché io stanotte non dormirò, perché è la prima notte di libertà che mi faccio di fuori e per me ritornare a casa è stata una cosa incredibile. Adesso io sto col pensiero che magari da un momento all'altro per citofono mi dicono di ritornare dentro a quel posto del merda e non ci voglio tornare, perché io i crimini non l'ho mai fatti, i reati non l'ho mai fatti e non mi merito di stare là dentro per due chiacchiere, perché non è stato provato niente, non esiste nessuna prova, non esiste niente di niente, e sapete benissimo che io avevo casa sorvegliata 24 ore su 24 con le telecamere, tutti quanti potevate fare qualcosa e non l'avete fatta, ma va bene così, perché come la legge mi ha sbattuto dentro a me, la legge meriterà quello che mi ha torto, con gli interessi, ve lo garantisco, perché sto figlio di una mignotta che vi sta a parlare ha già parlato troppo e già ha pensato a mettere le carte in regola, una dopo una, e stiamo a far conto alla rovescia, perché tutta la merda che mi hanno tirato addosso uscirà fuori, tutti i nodi vengono al pettine, le bugie hanno le gambe corte e il naso lungo, e io vi garantisco che tutto quanto quello che è stato detto su di me uscirà dalla A alla Z. Porca puttana che ho il fiatone. Porca puttana, guarda come sto, frate. Vuoi vedere come sto? Levami un po' i filotti. Fammi il favoretto. Porca puttana, non caccennino che schiacciato. Levami sto celotto, fagli vedere. Leva, strappa, non me ne frega un cazzo, strappa. Guarda, frate, guarda come sto, frate. Quando ti tirano l'olio bollente addosso, frate, quando devi litigare, quando c'è sta la pelle tua di mezzo, frate. Ma che cazzo ne vuoi sapere quello che cazzo ho passato io là dentro? L'incubo in son cazzo. Quando la mattina vi svegliate per andare al lavoro, che è vero del culo, e ricordatevi che là dentro si sta peggio, che tutto là dentro è più brutto da andare a lavorare, frate. Dammi retta, che sta bene
e averci un lavoro e averci una famiglia, ricordate sempre, fratello, ogni giorno quello che c'hai, perché quando stai là dentro perdi tutto, pure la dignità, fratello. Quindi apprezza quello che c'hai e mettitelo sempre dentro al cuore e dentro alla mente, fratello, perché tutto quello che c'hai te lo possono togliere da un momento all'altro come bastardi, non ci hanno avuto pietà, nessuno di me ci ha avuto pietà, fratello. Mi hanno messo dentro una gabbia di invidiosi, sono stati in mezzo ai peggio pezzi di merda, ai peggio pedofili, la merda della merda in mezzo ai protetti, in mezzo a criminali schifosi di merda che mi vergogno che hanno l'ergastolo, pene di 20 anni, fine pena 2034, fine pena mai, ma che cazzo ne sapete voi di quella merda che mi sono dovuto vivere io, a buffo, a buffo, a buffo. E quello che mi sono fatto non me lo sono fatto a buffo, perché oggi sono stato scarcerato, oggi è stato l'inizio di una guerra che può durare pure 100 anni, ma ti garantisco che la vinco io, quanto è vero che sono figlio di mio padre, perché io ho un onore da difendere, nonostante tutte le cazzate che faccio, le faccio per saccare la mente, per ridere. Perché la cosa più bella al mondo è ridere, averci valori, averci la famiglia e averci il lavoro. Quindi quando la mattina vi svegliate, se siete baristi, se siete corrieri Amazon, quello che vi pare, potete fare peggio del lavoro come li facevo io, perché io pulivo i cessi alle palestre, ma è un onore averci qualcosa da fare, una famiglia da soddisfare a livello economico, gli porti il pane a casa. Apprezzate tutto quello che avete, perché là dentro vi manca pure lo zucchero, e quando vi manca lo zucchero lo sentite che vi manca lo zucchero, costa un euro lo zucchero, ma là dentro pure lo zucchero c'ha valore. Questo è il discorso che ti ho fatto adesso ed è una caccola di quello che verrete a sapere e verrete a sentire, perché io te lo garantisco che mi hanno chiamato in 5